Per chi ancora di voi non ci conoscesse, noi siamo in Adin, Tribute Band di Alanismo Reset e vi aspettiamo a Lavica Rock. Lavica Rock si terrà l'11, il 12 e il 13 settembre al parco di Via Grande. Vi aspettiamo perché senza di noi non si va avanti neanche con il Lavica Rock. Ciao! Ciao!